Le mani La veste di seta rosata, distesa, attendevo, raccolta Ed ecco le mani volare, posarsi sul corpo Aperte le dita dal tocco leggero, sfiorando la pelle d'avorio Veloci si muovono Andante piano, per poi scaldarsi, vibrano le mani Freme la pelle, gocce di sudore sulla fronte, caute Le dita dai tocchi lenti, si librano frementi Patte il cuore veloce, patte seguendo le sapienti mani Non fermarti, ecco, ricomincia Leggere scorrono le dita, piccole carezze sulla pelle d'avorio E poi sempre più audaci, sempre più sicure Vanno le mani increscendo, sempre più veloce Un tocco dietro l'altro, sì, è l'esplosione Trema il cuore, la mente esulta Un urlo muore in gola, esalta Uno spasmo finale Spartito finito, studio numero quattro in do minore Appassa la testa, il pianista sui tasti Perle di emozioni Spartito finito, studio numero quattro in do minore